Ciao ragazzi, bentornati in questo nuovo video, io sono Kai. Allora, oggi sono qua con questo video veramente speciale, però è veramente speciale ragazzi. Tentiamo i 1000 like su questo video, che ci credo veramente ragazzi. Allora, oggi vi farò vedere come attaccano i top players mondiali / italiani, perché questi qua sono italiani. Allora, andiamo su migliori giocatori. Innanzitutto devo ringraziare il giocatore e amico ed ex nemico in Clan War, il giocatore Harry Free del clan Falange. Stavolta l'ho pronunciato giusto, Falange. Allora, cosa ha fatto il nostro amico? Allora, è venuto nel mio clan, mi ha fatto vedere qualche replay, mi è piaciuto e gli ho chiesto se poteva gentilmente farmelo registrare. Lui ha accettato, anzi inoltre mi ha fatto veramente un grande favore, mi ha dato la possibilità di registrare gli attacchi più belli dei suoi amici, che sono, allora andiamo a vederli: Chiorico, Soak, Luca Killer, no, Killer Luca, scusatemi, e lui stesso, perché vedremo anche una sua difesa e un suo attacco. Partiamo! Il primo attacco che vi farò vedere in assoluto sarà sicuramente quello di Harry Free ragazzi. Allora, cosa fa Harry? Harry ha fatto una go whippata, dato che c'hanno Strega, Golem, Pekka e Maghi. Allora, ha buttato due salti così a caso. No, scherzo, non li ha buttati a caso, anzi li ha buttati proprio apposta per far entrare il golem direttamente verso il centro del villaggio. Purtroppo ha fatto un errore di calcolo, dato che i golem prendono solamente le difese e dopo la seconda linea di muri non c'era nessuna difesa e i golem hanno preferito dirigersi verso il sud del villaggio e prendere il cannone livello 13 stragemato e la difesa aerea. Verso il Town Hall si è diretto solamente il King, che purtroppo si fa benedire dalle Inferno Tower e dalle Tesla. Allora, però ancora la regina, spendo due parole per la regina ragazzi. Allora, la sua regina la odio, perché ho fatto una clan war contro il clan di Harry Free, precisamente i Falange, che saluto, che sono stati veramente bravissimi. Abbiamo fatto una guerra 40-40, lui mi ha fatto 2 stelle in clan war di culo, perché i suoi maghetti li avevo benedetti tutti. Però era rimasta in vita la sua regina, che purtroppo una volta attivata l'abilità mi ha fatto 2 stelle. Per chi volesse vedere il video lascio sotto in descrizione. E vabbè, qua Harry fa 2 stelle perché prende il Town Hall con la regina. In questo caso Harry subito dopo aveva preso il Town Hall, fa resa, dato che non gli serviva la percentuale, e aveva preso 50 più il Town Hall, perciò erano ben 10 coppe a Lega Campione, precisamente sopra le 4000 coppe, che sono tantissime 10 coppe. Come secondo attacco ragazzi vi porto l'attacco di Killer Luca, con quale mi scuso ancora per averlo chiamato Luca Killer. Allora ragazzi, questi qua sono veramente gli attacchi più belli che potete trovare su YouTube Italia, perciò impariamo qualcosa e mettete like. Allora ragazzi, continuiamo a guardare l'attacco. Il nostro amico Killer mette qualche pozione furia per far andare un pochino più veloci queste mongolfiere. Purtroppo sono effettivamente un pochino lentine, e come vediamo qua il nostro amico Killer non è riuscito a prendere il Town Hall subito. Tranquillo, lo prende. Come fa un top player a non prendere il Town Hall? Allora, lui si è risparmiato qualche sgherro e qualche spaccamuro, perché sapeva già che servivano in spaccamuro per spaccare qualche muro. Non ha senso qualche volta quando parlo, ma non importa. Dopo aver spaccato il muro, butta qualche sgherro per distruggere il re, però non muore. Scappa via e manda gli eroi a 40 che spaccano alla grande. Ragazzi, gli eroi a 40 a Lega Campione ci cambiano la vita ragazzi. Passa da un 40% a un 50%. 14 coppe, caspita, 14 coppe, boia. Come terzo attacco ragazzi vi porto un attacco fatto alla vecchia scuola, come dice mio amico Harry. Allora, cosa ha fatto l'attaccante Soak? L'attaccante Soak posiziona innanzitutto il golem per pararsi il sederino agli eroi. Successivamente usa la regina per distruggere la difesa aerea, così i draghi saranno molto più avvantaggiati. Inoltre il nostro amico Soak fulminerà anche una difesa. Vabbè, nel frattempo vediamo il re che fa un bel giretto. Bravo il re, ragazzi, con gli eroi a 40 si fa anche il 30%. Guardate, ha fatto il 30% solamente con gli eroi. Successivamente Soak butta i draghi, ma non in modo tipo così a casa, ne metto tutti in un unico posto, anzi calcola tutto bene e mette 2 draghi sotto e 2 draghi sopra, in modo tale da assicurarsi già il 50
e alla fine si è risparmiato 6 draghi per prendersi il Town Hall. Il mastino in difesa dà un po' fastidio alle truppe, ma dopo non è niente di che. Ecco qua i 6 draghi che vengono posizionati e qua fanno il devasto e take the Town Hall. 8 coppe, non male. Come quarto attacco, ragazzi, vi porto l'attacco di Chiorico. Sì, avete sentito bene, Chiorico, uno dei migliori giocatori in assoluto della classifica italiana, che in passato mi sembra è stato anche primo nella classifica italiana, perciò veramente tanti complimenti. Allora, anzi, c'è anche da dire che attualmente Chiorico è anche uno dei migliori giocatori nella classifica mondiale, perciò veramente complimenti e lasciatemi tanti like. Allora, ora passiamo all'attacco che ha fatto. L'attacco di Chiorico è molto simile, anzi la stessa tecnica che ha usato Harry Free. Infatti butta sempre le 2 pozioni salto per entrare lì dentro e butta i 5 golem. Il punto forte di questa tecnica è sicuramente la presenza di 5 golem. Questo perché, se ci pensiamo, le Inferno Tower riescono a prendere solamente 5 bersagli anche se sono multiple, perciò se congeliamo una Inferno Tower, l'altra Inferno Tower riesce a prendere solo i golem e i maghi dietro fanno tutto il lavoro sporco. In questo caso vediamo subito che il Town Hall è stato easy preso subito, e dopo naturalmente abbiamo gli eroi a 40 che fanno tutto il resto, e naturalmente i maghetti che non sono ancora morti. Troppo pro ragazzi, lasciatemi 1000 like per questo video. 40%. E la regina era, ragazzi, la regina stava al culo sempre a tutti, fa 2 stelle, non problem. Guardate qua, c'è anche una strega che, guardate che fa percentuale, poverino sto qua. Come si chiama? Il nostro amico Karim. Salutiamo il nostro amico egiziano Karim. E 2 stelle easy. E per ultimo, ma non ultimo, vi porto una difesa di Harry Free. Sì ragazzi, avete sentito bene, si può ancora vincere coppe a livello di 4000 coppe. È molto raro, ma succede. Allora, inizio con dire che questa parte non doveva esserci nel video, ma la porto lo stesso perché so che mi metterete tanti like e so che volete sempre che io faccia video lunghi, perciò vi ho portato questa parte bonus. Allora, inizio con dire che il nostro amico americano ha perso, dato che ha portato i golem veramente al suicidio verso una Inferno Tower all'1, e dove, cioè praticamente ha messo l'assalto dove c'è una bomba gigante. Non dico che abbia distrutto totalmente i golem, ma non è bello mandare 5 golem direttamente verso una bomba gigante, non so voi. E dopo ha congelato malissimo perché non ha preso la Inferno Tower, che fa tutto il resto, ha distrutto tutte le truppe piccoline. E come vediamo qua i golem non saltano, non è un bug, ma semplicemente perché ha avuto sfortuna, perché il golem è tipo 1 millimetro prima della pozione salto. Invece in difesa è uscito un mastino che non dico che abbia distrutto le truppe, ma ha dato fastidio. Per esempio c'è la strega, anziché dare colpi in aria, anziché dare colpi a terra, volevo dire, dà colpi al mastino, che non frutta molto al nostro attaccante. E come possiamo vedere in questo caso, il nostro amico Harry Free fa una difesa di 18 coppe. Allora ragazzi, questo era veramente tutto per il video di oggi, spero che vi sia piaciuto, lasciatemi tanti like e noi ci vediamo al prossimo video.